La sera esita. Ho dato la sciata sulla porta del bus 35. Anche la porta, mi sembra, ha esitato a chiudersi. Il bus lentamente ha preso su verso Genova Alta. Nelle partenze c'è spesso un rimorso per le cose non dette. Qui no. Le parole sono un colore nel vento, distese come in Tibet le lodi sui fili. Vibrano tutte. La chiave è il ronzio che mi accompagna mentre scendo a Pré a bere una cagliata bianca e fresca nella bottega turca. La cautela è un delicato riguardo e la veste buona alle nozze. Ma non servirà. Lo sai perché ha esitato la sera? Ci stava guardando, ci ha visti, lo so. 10 anni in mare sulla lupa, 10 anni in cantiere a ribattere il ferro. Sai che il ferro è più morbido del legno. Il legno, se lo spacchi, vedi il cielo nella fessura e 10 anni tornano fuori ad aspettare che tu li benedica con le mani. Non dire che sei perso troppo tempo. Le spiagge dell'Arabia sono a un tiro di sputo, ma con 2 ragazze giovani, vico selvaghi, incrocia litorali tagliati sempre fuori dalle rotte. Il primo ad avvistarli sarai tu. Mettiti a prora, guarda di infilata come pulito il garbo della barca. Sarà tanto gentile nel solcare l'acqua che l'acqua se ne invaghirà. Non lascerà che torni verso riva. Meglio così. Arriva la morosa, si era già spazientita ed è salita su per via Luccoli in centro a cercare 4 chincaglierie per Natale. Cuore di ferro, tu battilo a caldo. Cuore di legno, tu spaccalo in 2. Cuore vigliacco, tu fuggi lontano. Via della Maddalena scende al porto. Il porto non è il luogo dove state. Tu non hai smesso mai di navigare. Spiaggia di Vesima, buttato sui sassi, a torso nudo coi miei vecchi jeans, con le scarpe da profugo romeno, la faccia di randagio fuori età. Mi chiede una bambina, sei straniero? Sento le pietre calde sulla schiena, socchiudo gli occhi e rispondo sì.